Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul mio canale. Oggi vi parlerò dell'evento che vi avevo presentato nello scorso video e vi farò vedere sia il file eh, che ho ottenuto da un altro youtuber che si chiama Piero, e appunto oltre a questo file vi farò vedere come sono riuscito ad ottenere tutti i premi e quanto ovviamente questo mi è costato. Bene, bentornati a tutti e benvenuto per chi fosse nuovo. Oggi parleremo dell'evento del Capodanno cinese che è stato appunto introdotto lunedì scorso, e vi farò appunto vedere sia il file con tutti i vari premi e quanto questo ci verrebbe a costare, o comunque quanto è necessario per arrivare a questi premi, e vi farò anche ovviamente vedere come sono riuscito ad ottenere tutti questi premi e soprattutto quali sono. Ma come al solito, prima di tutto vi chiedo di lasciare un bel like e di iscrivervi al canale, in quanto questo sarebbe davvero importantissimo per me. Inoltre vi invito a passare tramite il mio link in descrizione, che ovviamente è un link affiliato, nel caso in cui voleste diciamo iscrivervi a questa piattaforma, in quanto otterreste 1000 satoshi gratuitamente all'iscrizione. Ovviamente in descrizione vi lascio anche il link del foglio Google, che tra l'altro è già anche presente nello scorso video, quindi per chi avesse visto lo scorso video o comunque avesse guardato la descrizione vedrà che c'è già questo file in descrizione. In ogni caso oggi lo controlliamo e vi spiego appunto come riuscire ad ottenere i più vantaggi in assoluto. E quindi eccoci qua con tutti questi premi. No, ovviamente non sono tutti i premi che ho ottenuto, semplicemente li ho disposti in questo modo perché tra i vari premi che ci sono anche questi tre rack, di cui appunto questo che ci dà il 5%, questo che ce ne dà il 2% di tutti i miner installati e questo lo 0.5. Ne ho due perché uno era stato venduto nel calendario dell'avvento. Quindi ho ovviamente inserito i miner su questi rack, i miner più profittevoli o comunque più potenti, in quanto così sarà diciamo ottimizzato il mining, in quanto i miner che appunto hanno una maggiore potenza avranno un moltiplicatore, come in questo caso il 5%, che appunto mi darà altra potenza totale. Ma come ho fatto a fare questo evento? Benissimo, questo evento ovviamente dà la possibilità di inserire, cioè di aumentare i punti che riusciamo ad ottenere sia tramite i giochi sia spendendo RLT, ma la particolarità è che esiste un moltiplicatore che è necessario per moltiplicare appunto i punti che otteniamo sia dai giochi che dalla spesa di RLT. Questo ci fa non solo velocizzare il processo, ma tra l'altro ci fa anche spendere, diciamo, perdere meno RLT nel momento in cui dovessimo appunto spenderli. Questo perché quando noi andiamo a comprare sul marketplace e poi andiamo a rivendere per esempio i miner che abbiamo acquistato per poter spendere il più possibile RLT, noi ovviamente lasciamo una percentuale, ovvero il 5% a Rollercoin. In verità non è mai solo il 5%, ma è sempre qualcosetta in più, perché noi dobbiamo cercare di vendere il miner il prima possibile, dato che il moltiplicatore dura solo un'ora, e quindi dobbiamo poi tutte le volte cercare di rivenderlo all'istante, e questo quindi implica una riduzione maggiore del prezzo di vendita per far sì che il nostro miner, o comunque ciò che stiamo vendendo, sia in primissimo posto, e che quindi chi compra come noi i miner andrà a comprare il nostro e non quello degli altri. Questo ovviamente può essere più o meno svantaggioso, in quanto se ci sono grandi divari tra l'ultimo venduto e quello precedente, abbiamo un po' di margine di arbitraggio, in quanto se noi lo acquistiamo a un prezzo molto basso, se riusciamo a rivenderlo a un prezzo più alto, ovviamente riduciamo il dispendio di RLT. Però ovviamente questo è molto difficile e non è che si riduca particolarmente. Infatti poi vi farò vedere con tutti i calcoli poi più tardi come è andata a finire. E quindi la tecnica che ho utilizzato è stato inserire RLT nella piattaforma. In verità ho convertito alcuni Matic che avevo in RLT, infatti prima ero 32, adesso sono solo a 8, avendo quindi convertito circa 23-24 RLT, in quanto in verità ho fatto un primo acquisto per arrivare al moltiplicatore del 4, e quindi praticamente ho messo 23 RLT, e poi ne ho acquistato uno successivo per prolungare diciamo, il moltiplicatore di 4
per ancora un'altra ora, perché in un'ora non sono riuscito a acquistare e vendere e quindi a prendere tutti i premi. Ciò che ho fatto è stato appunto comprare miner e rivenderli. In particolar modo ho visto che in questo caso il Dreamer Demolisher è quello più optato in questo caso. Infatti praticamente riuscivo a vendere e a ricomprare quasi nello stesso momento il miner. Infatti questo mi ha fatto diciamo sbagliare qualche volta e nella velocità, diciamo che nel cercare di fare veloce, ho anche a volte acquistato il mio stesso miner, che quindi non va a contare come quantitativo di RLT spesi, ma solo la differenza tra la vendita e l'acquisto è contato come spendita di RLT, quindi praticamente andremo a perdere il 5% di quello che andiamo ad acquistare. Però è successo solo 2 o 3 volte, quindi alla fine la perdita è stata minima. Dopo questo lungo spiegozzo vi faccio vedere come sono i premi e quindi vi farò anche capire come limitare le perdite e anzi guadagnarci. Questo è il file, ce l'avete in descrizione come vi dicevo, e questo qua è l'avatar del nostro del nostro youtuber che appunto è riuscito a fare tutto questo. Tra l'altro questo youtuber è bravissimo, peccato che non riesca a capire lo spagnolo, però comunque è molto molto bravo. Questi sono quindi tutti i premi con i relativi punti necessari per arrivare al premio e punti necessari totali per arrivare a questo livello. Per esempio l'ultimo livello, il 25esimo livello, ci richiede 4 milioni totali, ma dal livello precedente, quindi il livello 24, ce ne chiede bene 1.3 milioni di punti, quindi davvero tantissimi. Andiamo quindi qui a vedere qualche calcolo che tra l'altro sono sempre di questo youtuber. Per avere un moltiplicatore per 10 dobbiamo spendere 90 RLT, o meglio dobbiamo introdurre nel sito 90 RLT. Per un moltiplicatore invece di 5 saranno necessari soltanto 40. Io ho ottenuto 30 RLT grazie alla promozione del 25% regalati, diciamo, nel momento in cui andiamo ad inserire Matic o Ethereum. Io ho inserito Matic, quindi con 23 Matic ho ottenuto circa 30 RLT. Questi quindi sono i punti totali necessari, ovvero 4 milioni, e questi invece sono i punti che vengono dati per ogni RLT speso in caso di un moltiplicatore per 5. Quindi in questo caso facciamo 4 milioni diviso 5.000 e otteniamo che noi dobbiamo spendere 800 RLT, con quindi una perdita dello 0.05% e quindi di 40 RLT. Nel mio caso, come vi ho detto, io ho messo un moltiplicatore per 4 e quindi al posto di avere 5.000 qua sotto ne avevo 4.000, il che significava 1.000 RLT da spendere e quindi 50 RLT di perdita. Diciamo che a fine di tutto questo percorso, che mi è durato circa un'oretta e mezza, quindi non così poco, sono arrivato ad avere 31.34 RLT. In verità ne avrei un po' di più perché ho ancora degli ordini aperti di vendita di parti comuni che sommate dovrebbero fare circa 15-16 RLT. Quindi ho fatto un calcolo e praticamente, considerando sia la parte di RLT che sono ancora in vendita e gli RLT attuali, sarei arrivato a 50.82 RLT. Dopo l'acquisto di RLT attraverso Matic ero a un livello di 68.47 RLT e quindi se facciamo la differenza ci ritroviamo con una differenza di 17.5 circa RLT. Infatti sono il quantitativo di token che io ho perso, diciamo, in totale, che sono facilmente recuperabili vendendo ad esempio tutti questi miner oppure anche solo i rack. Infatti questi rack hanno un valore assurdo sul mercato perché ce ne sono pochi. Infatti ad esempio questo qua, l'Archer Rack, che è quello che ci dà il 5% di bonus, è venduto addirittura al 26 RLT ciascuno. Questo qua invece, che è quello al 2% di bonus, è venduto tipo al 17%, a 17 RLT. Quindi davvero vendendo anche solo questo riuscirei a ritornare totalmente nell'investimento. L'unico problema è che ho dovuto inserire 23 dollari praticamente all'interno della piattaforma, quindi non tutti sono disposti a farlo e non tutti possono farlo. In ogni caso il totale di RLT che ci vengono dati sono 30.76, che saranno quindi necessari per mitigare i nostri 50 RLT, come vi dicevo, di perdita, che abbiamo ottenuto appunto perché abbiamo 4 milioni di punti diviso i miei 4.000 punti dovuti al moltiplicatore per 4,
e quindi a un 5% degli RLT che dovevo spendere, che fa appunto 50 RLT. I miner invece che abbiamo qua, tralasciando l'ultimo, si riescono addirittura a vendere a circa 30 RLT, il che significa che anche solo vendendo gli altri miner e non questo qua, riuscirei comunque a rientrare nel mio investimento senza problemi. Inoltre i rack, come vi ho detto, arrivano a un totale di circa 40 RLT vendendoli, e tra l'altro questi eventi ci danno anche 200 XP, che se considerato il premio, diciamo il costo di RLT che sono necessari per aumentare di un livello, equivale circa quindi a 5 RLT. In totale guadagno è quindi oltre i 200 RLT, il che significa che alla fine, nonostante comunque io abbia dovuto inserire dei soldi all'interno della piattaforma e quindi nonostante abbia meno possibilità di ritiro, il risultato è davvero ottimo. Sono riuscito quindi ad ottenere 500 gigahash circa, anche qualcosa in più, a fronte di una spesa di 23 dollari. Parlo di 23 dollari e non del restante semplicemente perché io alla fine ciò che ho perso veramente sono i dollari che ho dovuto scambiare da Matic a ARLT, che nonostante io non li abbia persi, comunque ho dovuto spenderli. Tra l'altro adesso vi farò vedere come ho fatto proprio letteralmente e vi lascerò quindi un timelapse delle ultime operazioni. Parlo solo delle ultime perché appunto ci ho messo un'ora e mezza circa a farlo, e tra l'altro anche perché mi sono dimenticato in verità di farlo vedere. E quindi vi lascerò qui il timelapse che vi farà vedere come ho fatto appunto ad ottenere tutti questi premi. Quindi spero che questo video vi sia stato utile, magari anche voi riuscirete ad ottenere tutti i premi, magari avete già anche intenzione di inserire soldi dentro la piattaforma, quindi alla fine fare questo moltiplicatore semplicemente vi aiuterà. Se volete tra l'altro un'altra tips, io non l'ho fatta semplicemente perché avevo basso capitale in questo momento a livello di RLT e quindi non potevo farlo, e tra l'altro siamo solo a metà season, quindi magari per la fine della season lo farò. Però il punto è che è possibile anche spendere RLT comprando il pass, quindi comprando i livelli del pass. Questo ci permetterà non solo di fare nel tempo le varie missioni, ma ci permetterà anche di ottenere sia premi tipo RLT, sia altri miner che potremo rivendere per aumentare il nostro capitale da poter utilizzare in questi eventi. Quindi grazie mille, spero di essere stato più o meno chiaro, vi chiedo scusa se effettivamente questo video non è chiarissimo, ma è anche difficile spiegarlo perché purtroppo non posso farvi più vedere il funzionamento proprio perché ho completato. Spero comunque che, di essere riuscito a spiegarmi bene. Nel caso ovviamente fatemi sapere nei commenti, io cercherò di rispondere il prima possibile e soprattutto a tutti. Quindi ovviamente vi ricordo di lasciare un bel like per il supporto e ovviamente di iscrivervi al canale, in quanto per me è davvero importantissimo.
Siamo tra l'altro quasi a 500 iscritti, quindi stiamo crescendo comunque a un buon livello. Uno degli obiettivi che mi sono posto in questo 2023 è di arrivare a 1000 iscritti sul canale. Quindi grazie mille, vi lascio il link in descrizione sia di Rollercoin, questa piattaforma, sia del file Google, e ci vediamo a un prossimo video.